Scusateci, il video si è interrotto sul più bello perché abbiamo scontrato il touchscreen e è partito tutto l'ambarazan. Ci perdonerete, è il vostro mestiere. Eravamo rimasti dunque. Ah sì, a parlare qui è un certo Ferruccio Masini, che poi è anche quello che ha fatto la prefazione a questo libro, l'introduzione. Questo rovesciamento costituisce la modalità strutturale di una filosofia della maschera, per la quale il gioco delle figure di pensiero resta costantemente segnato dal potere della contraddizione, o che è lo stesso, dalla magia dell'estremo. Infatti è sempre un rovesciamento di un estremo nell'altro, a moltiplicare la contraddizione, a potenziare e a provocare l'ebbrezza di un accrescimento di potenza. Il Grundtext Homo Natura, Jenseits von Gut und Böse, in Werk, opera citata, sesto volume, 2, eccetera. Ed è intendersi in questa ottica come la profondità dionisiaca alla quale giunge l'uomo della conoscenza, der Erkennende, la cui psicologia è quella stessa del tragico intesa come psicologia della crudeltà. L'uomo, o meglio il filosofo del sottosuolo, ha una destinazione tragica, nel senso che distrugge tutte quelle certezze in cui si costruisce la dialettica della ragione. Nel gioco delle prospettive è quella della profondità a muovere la sua ricerca, quel sublime impulso dell'uomo della conoscenza alla quale afferra e vuole afferrare le cose in profondità, nella loro complessità, alla base. Nietzsche fa notare che questa inclinazione, che è poi un'inclinazione al problematico, agisce contro la volontà di apparenza, di semplificazione, di maschera, di mantello, insomma di superficie. Ma questa prospettiva non è in realtà l'opposto dell'altra. La profondità non è l'opposto della superficie, o se lo è appunto nel senso di un'opposizione statica. Diverse sono le argomentazioni di Lefebvre a questo proposito, dirette a dimostrare che la reciprocità di identità e differenza, identità nella differenza, differenza nell'identità, dissolve la ragion d'essere dei rapporti filosofici come apparenza e realtà, superficie, profondità, manifestazione e latenza. Lefebvre, la fine della storia. Traduzione del Buffarini, Milano 1970, ma l'obiettivo di Lefebvre è appunto quello di ricondurre il divenire alla sua trasparenza attraverso la messa in evidenza di una totalità altra da quella hegeliana, quella della ripetizione come genealogia della differenza. Profondità e superficie sono compresi nella caratteristica specularità degli estremi, per cui l'uno, come si è detto, ribalta nell'altro, la profondità nella superficie, la superficie nella profondità. Quest'ottica presuppone che siano sovvertite dalle fondamenta le dicotomie, le cristallizzazioni delle antitesi, e che sia raggiunto proprio in quanto questa è l'ottica della volontà di potenza, il punto di vista del sì, della Biaung, per la quale i termini antitetici
scorrono gli uni negli altri, diventano fluidi, si richiamano reciprocamente in uno stato di ebbrezza o meglio di straripamento creativo e distruttivo, che è appunto quello dionisiaco. Perché sia possibile vedere nell'uomo una pluralità di volontà di potenza, ciascuna con una pluralità di espressioni e di forme. Questo significa ritradurre l'uomo nel testo fondamentale uomo-natura. Occorre padroneggiare le molte vanitose, fantasiose interpretazioni e significazioni marginali, le quali fino ad oggi vennero scarabocchiate e dipinte su questo eterno, testo base uomo-natura. La lettura genealogica consente di individuare le chiose come tali, di ricondurre cioè le antitesi tra vero e falso, e antitesi tra le abbreviazioni dei segni e i segni stessi. Questo è possibile se la Wertschöpfungen, le valutazioni, vengono interpretate come posizioni di valore volute dagli istinti. Scrive Sarah Kaufman, les lectures généalogiques découvrent que l'antithèse égoïste désintéressée intervient séculement lorsque, déclinant les évaluations aristocratiques. L'opposition de ce concept est symptomatique de l'instinct du trompeur qui impose les évolutions par réaction contre les évolutions nobiliaires. Sarah Kaufman, Nietzsche et la metafora, Parigi 1972. La volontà di potenza, questo desiderio fondamentale, questa unità dei desideri, articola il passaggio dalla profondità alla superficie. Dall'uomo della conoscenza all'artista, creatore, dall'incorporazione dell'esperienza attraverso la mediazione e il troppismo intellettuale dei concetti, al gioco della dissimulazione e dell'inganno, al narcisistico godimento di ogni arbitraria estrinsecazione di potenza. Il regno della superficie è quello in cui lo spirito assapora la molteplicità delle sue maschere e la sua astuzia, e li gode anche la sensazione della propria sicurezza. Proprio attraverso le sue arti proteiformi egli si difende e si nasconde nel modo migliore. La maschera è dunque la modalità propria della scrittura con cui la volontà di potenza trascrive nella superficie l'esperienza del profondo, nella danza, il labirinto della profondità. Diventa inestinguibile seduzione, corporeità vivente, dove assume una forma visibile la musica del divenire e il piacere della pura apparenza. La volontà di potenza appare come trasfigurata in questa profondità del Selbst, diventa appunto l'estasi della superficie, l'estasi della caducità. Si potrebbe interpretare la caducità come godimento della forza che genera e distrugge, come creazione costante.